Stavo seggiando con voi Che passiamo? Stiamo a contatto per vedere devo dire Già stavo cadendo Stavo cadendo Stavo a fare più pesante Dov'è il teo? Hai provato a mettere i piedi su e vedi che drifta? Ma come faccio? Occhio a teo Prendi con i piedi hai visto che dritti? Sì però Non sto adottare Metti i piedi su e vedi che tu fai così e fingi Vedi che me lo sdigo UaaaaaaahQ Aspettate Svegliato ki ha no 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 e invece cazzo da che drifto dove sta la più veloce? cazzo dai che cazzo e com'è accaduto via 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 sta male cazzo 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 io non è anche frenato qui io volevo fermarmi lì però non pensavo che andasse così veloce aspettatevi giù eh vai avanti Così vai dietro, vai davanti, prima che bestemmi Oh, più voglia Stacchio, stacchio Questo cazzo è succhiatone Ma è te, beh perché mi ha spinto Oh, sta mazzolo Oh, papi, a sinistra, papi Papi, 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 papi Oh, mio Dio, c'è una curva No C'è una curva, non so davanti Questo Oddio, sta chiatto qua Oh, mio Dio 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 Aspettiamo Matteo Aspettiamo Teo È là Oddio, Teo è là Sono farsi a Teo È strano, perdo il controllo Devi tirare di su Devi tirarlo dal briglie Aiuto, mi do' il controllo Aiuto, mi do' il controllo Come sono schiantato con l'alice Di lato ci va Eh, di lato, come so